Simone Sempra. 25 miss da tutto il mondo, ma di origine italiana, a spasso per il centro di Bassano del Grappa tra curiosi e ammiratori. Per molte di loro è stata una riscoperta delle loro radici. Una più bella dell'altra, a spasso per Bassano, 25 le partecipanti al concorso Miss Italia nel mondo. In gruppo hanno visitato fra l'altro il Museo della Ceramica e il Ponte degli Alpini. 25 splendide ragazze a spasso nel centro storico di Bassano non potevano passare certo inosservate, anche perché non si trattava di ragazze qualunque, ma di un gruppo di partecipanti al famoso concorso Miss Italia nel mondo. Le ragazze, al contrario, hanno fatto girare la testa a più di un bassanese. Le ho viste prima passare. Cosa ne dice? Tutte belle ragazze? Tutte giovani. Giovani e molto belle? Molto belle, sì, grazie. È un piacere vederle camminare per la città. Sì, una bellezza in più. Ci stavamo chiedendo chi fossero, infatti. Tutte belle, tutte giovani? Sì, sicuramente sì. È un piacere vederle in città. Certamente, con una giornata così poi... In realtà le 50 ragazze di Miss Italia nel mondo sono state divise in due gruppi. Uno si è recato a Venezia, l'altro per l'appunto è arrivato a Bassano, dove le concorrenti hanno passeggiato nelle piazze, si sono recate al Museo della Ceramica e al Ponte Vecchio. Fra le Miss, in arrivo dal Venezuela, Sara Angelini, papà bassanese di Rosà. Studio architettura interna, mi piacerebbe lavorare in quel campo. In Italia ce ne sono tante cose per lavorare in quel campo e mi piacerebbe forse fare qualcosa qua. Dopo la visita alla città, le ragazze si sono recate a Villa Godi Malinverni di Tiene e quindi a Marostica. A molti, certamente, le piazze di Bassano saranno sembrate ormai desolatamente vuote.